Siamo qui a Philly Stiamo tornando a casa Tra poco Back in Italy Quando torniamo sarà Natale Quindi vi auguriamo Tante belle cose E con questo video Vogliamo augurarvi Buon Natale Buon Natale a tutti Buon Natale Buon Natale Merry Christmas Don't fall off those rocks No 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 Buon Natale Mi becki Buon Natale No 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 Ma notte No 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 Sì Grazie a tutti!